Immacolata mia, che figlio che mi hai fatto? E non gridare, che vergogna, ci guardano tutti. Trova mica in testa che ormai sei in congedo. Io sono sempre un ex maresciallo dell'arma e poi sono nervoso, vedi? In questa stessa stazione vent'anni fa incontrai quel povero Antonio Capullo. Te lo ricordi? E come? Non me lo ricordo. Tutti quei soldi che ti hai speso per cercarlo, per avere notizie della sua fine. A proposito, Vittorio, lo fuggilarono, no? Anche io lo sa, sparì su quel cane, non se lo sento più niente. Comunque resti il fatto che la divisa compì il miracolo nel trasformare un ladro in un eroe. La divisa, capisci? Io sono sicuro, proprio sicuro, che se il povero Capurro fosse riuscito a cavarsela, non avrebbe più fatto il ladro. Oramai era redento, per sé. Povera Antania, povera Antania. Guarda, un giorno o l'altro, se quelli del comune non lo fanno, una napide ce la metto io, a spese mia. Ecco, non è possibile dimenticare. Ingrati! Ingrati! Non gridare così. Ci guardano tutti! Pavolici! Dominicano! Vittorio! Dove vai, Vittorio? Dominicano! Padre Dominicano! Ma tu sei Capurro? Ti ho riconosciuto! Capurro, fermati! Io non sono più quello di prima! Capurro, fermati! Marescià, se lo si metto! Antonio! Antonio! E dammi la valigia! Dammi indietro la valigia! Antonio! Antonio! Io ti ho cercato per tanto tempo! Volevo, volevo dirti, volevo dirti che sei un gran fedente! Ecco quello che sei! Un fedente!